Debutto bagnato per i trofei Wheel Up Moto Estate sul circuito di Franciacorta. Dopo un sabato di bel tempo, i piloti la domenica hanno dovuto lottare contro la pioggia che ha bagnato l'autodromo bresciano. Nonostante il tempo inclemente, lo spettacolo non è mancato, così come la partecipazione di concorrenti pubblico a prova della passione per il torneo più antico d'Italia. E come di consueto, dopo la prima domenica giungono i primi verdetti, con vittorie per Ferri, Como, Pisano, Raineri, Cristini, Magnano, Filippi, Vivas, Pirotti e Palladino. Dopo la mattina di prove, servita a testare le moto in condizioni di bagnato, i primi a scendere in pista per le gare sono stati i piloti della Supermono, insieme alla 250 SP. Vittoria al photo finish per Fabio Ferri, che precede sul traguardo Carlo Chiono, secondo assoluto e primo della 250 SP. Al secondo posto della 2,5 si piazza Della Bianca, che precede Olivero Danelli, terzo. Nella IGP, vittoria di Alessandro Ambrosi. Nella 125 SP e Moto 4, griglia folta e tanti giovani tra le due categorie. Marco Como, con la Bucci Moto 4, vince indisturbato. Una bella vittoria per Marco, che comanda dall'inizio alla fine. Alle sue spalle poi bella bagarre tra Rapanotti e Morri, che chiudono in volata dopo una bella bagarre. Il migliore dei rookies è infine Marco Rapanotti sulla Phantom. Nella 125 Pisano scivola, riparte e conquista la classe Open, mettendo alle sue spalle Cambioni. Nella 125 SP, vittoria di Repetti. Nella 300 Supersport, gara splendida ravvivata dalla lotta tra le Kawasaki di Raineri e Ragusa, che dopo essersi passati più volte nell'arco della gara, sono arrivati distanziati di un decimo sotto la bandiera scacchi. Primo centro per Raineri, bravo a chiudere le porte a Ragusa. Terza piazza per il bresciano Felappi, che precede Zulian. Il podio assoluto è il medesimo del Challenge Go 11, che mette in palio per il vincitore del torneo la partecipazione all'ultima prova del mondiale a Magnicourt. Nella classifica per le Moto 300 poi vittoria di Sarchi, quinto assoluto, mentre sul podio insieme al vincitore sono saliti Agazzi al debutto assoluto e Andrea Riva. Per quanto riguarda la 1000 Moto Estate, Stock e Open, fuori per caduta durante le prove Bartolini e per ritiro Pedersoli. La 1000 quindi ha perso due protagonisti, ma lo spettacolo non è mancato. Il più lesto al via, che è Fratus, scivola e deve rinunciare a una gara da protagonista. La lotta però si anima con la sfida a Cornero Cristini, con Boccelli più staccato. I due contendenti hanno dato vita a un bel duello che si conclude a poche tornate dal termine, quando a Cornero cade. Cristini però deve guardarsi dal ritorno di Boccelli, che recupera e si va a giocare il successo all'ultima curva, ma il bresciano Cristini rintuzza l'attacco e vince. Nella classe stock vittoria per Magnano, che mette alle spalle Mestrini e Refigerò, facendo così il suo primo successo nella neonata categoria monogomma Dunlop. Nella 600 Open e Stock, una gara densa di emozioni dopo la pole strabiliante del bresciano Brignoli, che ha girato in 1:10:09. In gara, sotto la pioggia, plotone di piloti che si scambiano di posizione. Cade Alessio Corradi a un giro e mezzo dalla fine, mentre era secondo. Poi nell'ultimo giro cadono anche gli altri contendenti e il successo va a Vivas, sesto fino a 4 curve dalla fine e poi incredibilmente in testa. Alle spalle del debuttante nella 600, Filippi, primo della Stock, Daniele Corradi, secondo della Open, e Gioia, mentre il podio Stock vede il primo Filippi, davanti a Besana e Mele. Nella Race Attack, Luca Pirotti vince una manche corsa al massimo nella categoria delle 600, mettendo alle spalle Luca Maggio e Davide Rolando. Nella 1000 invece la vittoria va a Palladino, che precede dopo una bella bagarre Alberto Fontana e Michael D'Ambrosio. Nelle classifiche speciali, affermazioni per Di Pasquali, Rookies 600, Ciutis, Rookies 1000, Meneghini 600 e Giacomini Challenge 1000. È mancata la rivincita nella seconda manche per cause di pista impraticabile. Weekend chiuso anzitempo e ora ci si prepara per il round 2 in programma per il 18 e 19 maggio a Varano.